Se stai avendo problemi riguardo al cloud su Steam puoi semplicemente andare su Steam Impostazioni, ti porti direttamente su Impostazioni qua e scendi fino a trovare Cloud. Ovviamente abilita la sincronizzazione di Steam Cloud per le applicazioni compatibili. Se tieni spento questo devi riaccentarlo, quindi attiva questo Abilita Steam Cloud. Se non dovesse funzionare puoi semplicemente disconnettere il tuo account, quindi in questo caso vai direttamente su Disconnettiti dall'account. Stai per disconnettiti da Steam, per eseguire l'accesso dovrai inserire di nuovo il tuo nome, la password, i dettagli, tutto di Steam Guard direttamente sul telefono. Quindi tu ti disconnetti e rifai di nuovo l'accesso al tuo account. Se invece non dovesse funzionare possiamo andare direttamente nella cartella di AppData, quindi vai a scrivere Esegui qua. Percento, AppData, percento, il percento lo puoi fare con Shift più 5 e ti uscirà il percento, AppData, percento. Andiamo su, ok, AppData, local. Scendi fino a giù fino a trovare l'applicazione ed ecco qua la cartella Steam. In questo caso tu puoi eliminare definitivamente questa cartella di Steam, quindi elimini le cache e poi dopo devi riaccedere di nuovo con le tue credenziali. I giochi rimangono sul tuo computer, però devi solamente riaccedere alle tue credenziali. Quindi ti posso consigliare di cancellare così questa cartella di Steam, ma prima di cancellarla ti consiglio di chiudere Steam. E poi una volta fatto vai su un gioco e vedi se il cloud ha ripreso a funzionare. Quindi se hai problemi commenta sotto al video. E noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao. Ciao. Ciao.